Abbiamo una vegetazione rigogliosa, questo è un finocchio selvatico, parco di una bellezza straordinaria. Qui al centro, qua, secondo me c'era qualcosa, ci sono delle pietre disposte, vedi? Allora, purtroppo questi sono stati Crollate. costruiti in epoca successiva, quindi cosa Sì. succede? Secondo me molte pietre che erano destinate ai nuraghe, gli antichi nuraghe, sicuramente le hanno utilizzate i romani per questi per i loro Esatto, scopi strani, esatto, beh, particolari. scopi militari, Sì, probabilmente. sicuramente di contenimento di qualcosa, anche se non si spiega perché c'è una porticina lì al centro, Esatto, bassa. è bassa, Questa è una infatti porta normale, l'altra è bassa, così l'altra non più si capisce che bassa, funziona e bene. infatti è anche strano che sia così piccola. Adesso andremo dentro. Hai fatto, Luca? Se no aspetta. Sì, vai, tranquillo, sono tranquillo. Vado un attimino, grazie. Entriamo un attimo dentro, scusate le inquadrature ballerine, che mi devo comprare la GoPro. Ecco, qui purtroppo i mezzi tecnici sono quelli che sono. Siamo dentro le capanne del villaggio di Santa Cristina. Come potete notare è straordinariamente integro, sicuramente ha avuto interventi di ristrutturazione nel corso dei vari secoli. E qui c'è questa porticina il cui significato e la cui funzione rimane non ancora spiegata del tutto. Comunque ci sono delle ipotesi, ma certo probabilmente poteva essere stato usato dai romani come rifugio militare, ma ovviamente è una risposta che non soddisfa. Siamo proprio al fondo del pozzo, della capanna di pietra. Qui abbiamo un altro foro, una feritoia probabilmente, assomiglia quasi proprio a un bunker militare. E adesso ci accingiamo ad esplorare il nuraghe di Santa Cristina, che è veramente impressionante come integrità e come struttura. Pietre molto molto grosse. Uno dei nuraghe sardi che si è mantenuto più integro ed è uno dei più imponenti. Adesso entreremo a esplorarlo. Le pietre sono veramente grandi, una struttura megalitica. Abbiamo una pianta circolare, quindi nuraghe Tholos. Qui abbiamo un preambolo, nuraghe Tholos, con diversi lobi, 1, 2, qui non si vede purtroppo. Così? Cucù. C'è una sorta di blocco, lo forziamo, cosa dici? Beh, abbiamo pagato 7 euro, mi fa un po' fastidio di non... Vabbè, non si dovrebbe, però... Cioè,
non si dovrebbe, però abbiamo pagato il biglietto, insomma. Forse l'hanno chiuso perché per motivi strutturali, ma Sì, anche perché in teoria nei nuraghe c'è parte aperta, sì. ma questa l'hanno chiusa, si è notato. Comunque entrando sì. nella camera principale. Sì, si vede anche da Quindi qua. è possibile che secondo la zona dove passi magari la sfondi e ci cadi proprio dentro. Magari No, perché non è. Allora, sì. secondo me è stata ricoperta, perché normalmente i Sì, nuraghe sì. hanno nel top sono liberi, capito? Non la parte. Sì, infatti l'hanno. Quindi qui l'hanno Esatto. trovata coperta. Guarda, io so che è un uraghe che adesso mi devo un attimino ripassare la storia perché è un uraghe che è stato. Eri quel che c'è l'albero sopra? Sì, probabilmente, ma ha avuto diversi interventi questo uraghe. Non so adesso se è in epoca romanica. Pietra vulcanica, cioè una pietra che è stata portata qui da Basalto. No, può essere che questa stessa fosse una zona vulcanica. Sì, sicuramente è una zona vulcanica, una zona molto antica, geologicamente antica, certo. Può darsi che ci sono diversi posti, tipo per esempio il pozzo di Nuragus, il pozzo sacro che c'è a Nuragus, che lì ci sono pietre riportate laviche. E probabilmente anche qua, forse, attenzione qua scivola, non scivolare. Sì. Ma guarda, sicuramente hanno sbadato perché c'è la possibilità che che non sia stabile. Poi questa è un'area di sorveglianza. No, ma infatti, quindi non possiamo fare, sì, non dobbiamo farlo. Peccato come sia. Perché il nome di murale, no, i murali sono dovrebbe essere altre stanze qua, non ci sono. Io non ho capito la funzione di queste, se erano solo a scopo difensivo, a scopo di. Le cose allungate? No, queste specie di. Il murale? No, ma dico questi lobby. Sì. Spostati un attimo. Non lo so, sinceramente. Ah, vedi, sono 1, 2, 3 lobby. Si sono padiglioni, come li chiami? Padiglioni. Ecco, non ho capito se qua mettevano delle. Sicuramente c'erano delle strutture qua, delle strutture mobili, qualcosa. Oppure venivano usati come magazzini. Bisogna informarsi perché io non ho visto in altri nuraghe una situazione del genere. Esatto. Di solito sono conici, ma qua si deve capire se è una cosa fatta solo per. Allora sono 4 in tutto, 1, 2, 3 e il quarto è esterno. Il quarto è esterno, ma sì, esatto. Purtroppo veramente. La quadratura è pessima, qua, cioè questa pietra qui che è un pochettino. Sì, questa è da indagare, lo sai come cosa, è molto particolare, non l'ho mai vista. Sì, è un uraghe diverso dagli altri questo, ma sicuramente i nuraghe venivano utilizzati anche a scopo militare, però bisogna capire bene questi padiglioni qua che significato hanno, se è un significato puramente militare bellico oppure se hanno anche un'altra funzione.